Amici anche io sono su TikTok Amici anche io, madonna mia come sto brutto, come mai? Sì sì Sono così bossuoso Eh, però, a parte il fatto che il braccio mi fa male E lo so Lino, però se vuoi entrare in questo mondo devi soffrire Io sono ai tempi supplementari e forse faccio anche i rigori E in tutto questo tempo, quando arrivo lì poi Io mi sentirò dire da San Pietro, il Romanesco Tu ci sei arrivato con i follower e tu non hai portato la banfi di TikTok TikTok è quello che va di più Ma da oggi, pensiamo noi a te e io Allora, secondo Luca, questo mangiare Luca, dove sta proprio? Quindi questi sono i due pilastri che mi hai affidato Assolutamente, ti dico, guarda che spazio Sono proprio perfetto Non hai trovato di meglio Allora, questo c'era su TikTok Questo offrilo al mercato Su, il succo Dobbiamo lavorare su TikTok Vabbò, magari Avesse capito che stiamo partendo proprio dallo zero Siamo pari di per espodere su TikTok Tu farai pure i balletti Pure i balletti, sì I trend Abbiamo fatto anche di peggio Chi te lo doveva dire, Tellino, dopo la carriera? Chi te lo doveva dire a me? Buona giornata a tutti Buona giornata a tutti Finiamo però facendo TikTok Schiaccia tu Schiaccia tu Il rosso Il rosso Un rosso Un rosso